sono andata a scovare nella credenza della mia super nonna per portarmi una posata da pesce che abitualmente utilizziamo durante pranzi a casa sua e anche spesso si trova nei ristoranti. E poi uno speciale esattore, come lo chiama lei, che ci aiuta a togliere il midollo dagli ossobuchi. Non so se lo avete mai visto. Ecco, potete ben immaginare che oggi parliamo di galateo a tavola. Sì, un mondo vastissimo sicuramente, ma iniziamo a scoprirne qualcosa di più. E partiamo proprio dalla tipologia di pasti che ci sono. Non so se ve lo ricordate, se mi avete seguita. La primissima pillola era proprio dedicata, anche c'era un piccolo accenno a questo, quindi colazione, pranzo e cena. Come si utilizzano questi termini? Il Galateo insegna che la prima colazione è quella che noi affrontiamo con il caffè del mattino, mentre la colazione sarebbe quella delle ore 13, quindi diciamo il pasto centrale della giornata, mentre la sera si fa un pranzo alle 20 tradizionalmente. Utilizziamo comunemente e generalmente la parola cena, che in realtà bisognerebbe utilizzare per un po' serata, quindi quando magari andiamo al cinema, al teatro, quindi magari usciamo tardi, verso le 10, quella in teoria sarebbe la cena. Questo è quello che insegna il Galateo e questo è quello anche che mi impone la mia super nonna, che infatti ogni tanto se io le dico ci vediamo domani a pranzo, ci vediamo domani a pranzo, lei mi dice ah perfetto, ti aspetto per le 20, così giusto da farmi sentire un po' maleducata per così dire. Le buone mani a tavola sono penso la tematica più considerata, davvero è una tematica molto importante, però sono spesso anche molto, diciamo, trasgredite, quindi diciamo si incorre molto spesso in errori anche poco piacevoli. Ecco perché oggi ho deciso di dedicarmi a questo tema che mi avete sollecitato in molti, dopo diciamo la pillola del galantuomo questo era il tema più sentito e quindi iniziamo un po' a parlarne. Parliamone intanto perché per noi stessi, quindi comunque come regole base di rispetto per noi stessi e per gli altri, anche perché ci possono aiutare in diverse situazioni. Oggi siamo ancora costretti a diciamo consumare i nostri pasti a casa con i nostri familiari, ma presto speriamo usciremo, quindi ci recheremo al ristorante, andremo magari a casa di amici piuttosto che a degli eventi o comunque in ogni situazione lavorativa è bene conoscere queste regole. Anche perché non conosciamo mai abbastanza una persona finché non ci abbiamo mangiato assieme, quindi facciamo un po' di attenzione. Iniziamo quindi con il nostro ABC del galateo a tavola, parlando innanzitutto di quando si arriva a tavola, quindi laviamoci le mani, quindi adesso più che mai dobbiamo lavarci le mani, ma comunque è importante ricordarselo di lavarsi le mani, soprattutto se arriviamo a casa di amici o a casa di conoscenti, sarebbe il galateo, insegnerebbe di arrivare già con le mani lavate. Buon appetito, ecco una parola che non bisognerebbe utilizzare mai a tavola, come anche il cin cin quando alziamo i calici, sono delle usanze che non sarebbero proprio consentite. Io non voglio essere così rigida nel darvi questo divieto, ma comunque vi suggerisco di non farlo. Se vi trovate in una situazione come spesso per esempio a me succede, ringraziamo e magari facciamo un bel sorriso, ecco. Ricordiamoci anche di aspettare che tutti siano stati serviti prima di iniziare a mangiare, ecco questo spesso purtroppo non accade, ricordiamocelo perché è un gesto di educazione, diciamo una delle basi proprio. Ecco, se siamo per esempio in una tavola con un numero elevato di persone, generalmente magari più di 8, allora è consentito iniziare a mangiare perché altrimenti effettivamente la pietanza si fredda e non è assolutamente carino. Quando siamo a tavola mi raccomando di non parlare mai con la bocca piena e soprattutto di non fare rumori con la bocca, di masticare in maniera un po' particolare. Cerchiamo di essere molto diciamo educati e composti. Mi raccomando di stare seduti dritti e dell'uso delle braccia. La mia bisnonna diceva sempre mai, qualche volta, sempre. Cosa voleva dire? Era proprio sull'uso delle braccia, quindi mai con le braccia sul tavolo, qualche volta con le braccia appoggiate al tavolo, sarebbe ancora meglio tenere proprio i gomiti dritti in posizione verticale. Allo stesso modo non allunghiamo le gambe sotto il tavolo o ancora peggio, togliamoci le scarpe perché ok che a volte ovviamente magari ci sono delle tovaglie lunghe che coprono, magari che arrivano fino al pavimento, però non è proprio una buona
abitudine e ancor meno sicuramente buona educazione. Sempre a tavola, un'altra cosa un po' interessante che magari voi non potete non sapere è dedicata all'acqua. In teoria a tavola non bisognerebbe mai servire l'acqua con la bottiglia di plastica. Ecco, questa è sempre una tradizione che usa sempre la mia nonna, un po' come mi obbliga a portare le calze ai matrimoni anche con 40 gradi, che effettivamente è una regola di Galateo, però insomma il Galateo insomma è un trattato che arriva dal 1500, quindi qualche regola un po' la possiamo anche modernizzare, ecco. Sappiatelo però che magari se invitate gli amici può essere carino ricordarvi di tirare fuori da quell'armadietto della dispensa quella caraffa che sicuramente tutti voi avete. Poi, passando a parlare della tavola, c'è sicuramente un principe, diciamo un elemento importante, il tovagliolo. Il tovagliolo riveste un ruolo fondamentale a tavola, è importante metterlo intanto subito quando ci accomodiamo a tavola, quindi il tovagliolo dovrebbe essere a sinistra del piatto, anche se anche qui diciamo c'è un po' una battaglia di Galateo in atto, ma comunque a sinistra. Si dovrebbe tenere in maniera molto liscia, quindi ripiegato su se stesso, non con magari delle costruzioni, delle barchette, delle cose un po' tipo origami, ecco, più semplice possibile. Assolutamente di tessuto, quindi sono banditi i tovaglioli di carta. Ovviamente io vi parlo in linea un po' di regole, di buone maniere, poi è normale che magari nella vita di tutti i giorni si può sgarrare e per esempio il bon ton vorrebbe che ci fosse il tovagliolo anche la prima colazione al mattino. Tornando un po' all'uso del tovagliolo, mi raccomando, quando ci sediamo apriamolo sulle gambe appena siamo seduti, è importante, ma non dobbiamo distenderlo tutto, ma semplicemente aprirlo magari nei due lati. E quando ci alziamo lo dobbiamo poggiare o sulla tavola vicino al piatto oppure sulla sedia. Anche qui il bon ton è un po' flessibile, diciamo sono famiglie di pensiero diverse, però è importante comunque sapere dove utilizzarlo. Non ripieghiamolo alla fine del pasto e neanche facciamone una pallottola, tipo diciamo lo raggruppiamo, lo appoggiamo in maniera insomma ordinata ma senza ripiegarlo nelle sue pieghe. Ricordiamoci di pulirci sempre la bocca prima di prendere un bicchiere in mano e anche e soprattutto di non spazzolarci la bocca per pulirci, cioè basta insomma tamponare un attimo senza fare grossi lavori di pulizia. Per quanto riguarda vicino al tovagliolo abbiamo le posate, quindi passiamo a parlare un po' delle posate, anche se poi andremo ad approfondire in una successiva pillola quello che riguarda l'apparecchiare proprio della tavola, nel senso che ci sono tantissime regole, tantissimi diciamo modi di apparecchiare la tavola, però di questo ne parleremo più avanti. Quello che vi vorrei evidenziare semplicemente oggi è sicuramente quello di non gesticolare con le posate, quindi comunque di non fare come io all'inizio ve l'ho solo mostrate, ma non ero sicuramente a tavola, quindi non gesticolare, non portare ad esempio mai il coltello alla bocca. E soprattutto ci sono delle cose che il coltello non può tagliare. Vediamo se le sapete. Ad esempio il formaggio e le uova. Il coltello non va mai utilizzato e poi anche col pane. Ecco, apro una piccola parentesi per il pane perché mi sta molto a cuore. Il pane, oltre a non dover essere mai tagliato con il coltello, è importante che venga utilizzato per il proprio uso personale, quindi si prende il pane, se lo si spezza con le mani e lo si tiene vicino. Se c'è un piattino meglio, nel senso che c'è proprio il piattino dedicato al pane, se non c'è non importa, quindi comunque teniamolo vicino e non spezziamo il pane e poi la parte che non usiamo rimettiamola al centro. Vi prego, non lo fate perché non va proprio bene. Tornando sempre alle nostre posate, quindi innanzitutto quando dove le dobbiamo lasciare? Allora, se ci stiamo congedando dal tavolo le portiamo in posizione perpendicolare, quindi alle 6:30 oppure alle 4:20, anche qui avete una flessibilità, quindi o diciamo in obliquo oppure insieme, comunque entrambe unite. Se invece stiamo alzandoci ma dobbiamo continuare a mangiare, possiamo mettere diciamo a un orario che è considerato 8:20, ecco, quindi diciamo le due posate che si guardano. Importantissimo, mi raccomando,
non appoggiamo mai le posate sporche sul tavolo, mai, questo non si fa assolutamente, proprio è una delle regole proprio base e veramente brutte, quindi che sia il tavolo, la tovaglia o la tovaglietta, mi raccomando, non vanno mai appoggiate. E un'altra cosa, ad esempio, non dovremmo mai utilizzare le nostre posate personali per prendere dai piatti comuni, ma utilizzare sempre le posate che ci sono generalmente sempre nelle portate. Alcune altre cose così, giusto qualche accenno, sicuramente legato per esempio all'utilizzo del cucchiaio, quindi il cucchiaio per esempio dovremmo utilizzarlo per il caffè e il tè, quindi quando utilizziamo magari una tazzina, non dovremmo mai lasciarlo dentro la tazzina, ma riportarlo, diciamo, appoggiarlo nel piattino. E un'altra cosa, sempre a questo riguardo, è che quando mettiamo lo zucchero nel caffè, premesso che bisognerebbe berlo senza zucchero, e dopo averlo mescolato non dobbiamo portare, diciamo, leccare la schiumetta e portarci il cucchiaio alla bocca, ma dovremmo lasciare il cucchiaio sul piattino senza appunto passare per la bocca. E per quanto riguarda sempre il cucchiaio nell'utilizzo per esempio con una zuppa, è consentito inclinare leggermente il piatto per raccogliere quello che resta magari di una minestra o appunto di una zuppa. Certo è, non raccogliamo fino all'ultima goccia perché non è necessario. Giusto in tema di raccogliere l'ultima goccia, non sono consentite le scarpette, quindi diciamo che il galateo proprio non le vorrebbe vedere. In termini un po' più flessibili vi dico magari se proprio dovete farla, fatela con la forchetta, quindi non decisamente con le mani, perché appunto come dicevamo prima non bisogna mai toccare alcun cibo con le mani, salvo proprio rare eccezioni. Le rare eccezioni non sono sicuramente le scarpette, però mi raccomando di fare attenzione. Un'altra cosa, ad esempio, importantissima a tavola, vi prego, è non utilizzate gli stuzzicadenti. Se ne avete bisogno, magari accomodatevi al da toilette, perché veramente è proprio poco gradevole. E poi i temi comuni che magari abbiamo già un po' anticipato, quindi ad esempio di non utilizzare il telefono a tavola, di non leggere a tavola, di comunque utilizzare degli argomenti di conversazioni piacevoli, diciamo di medio livello, senza dover appesantire le conversazioni che siano troppo tecniche o troppo magari negative, piuttosto che argomenti politici, argomenti di salute. Ecco, cerchiamo di tenere un livello sempre molto decoroso della nostra immagine. Prima di salutarvi, l'ultima, diciamo così, sollecitazione che vorrei darvi è relativa agli spaghetti. Ecco, gli spaghetti che tra l'altro sono banditi dal menù della regina Elisabetta, perché non si sa se perché non riesce a mangiarli con facilità, in ogni caso sono banditi, vanno mangiati con attenzione, quindi cerchiamo di mangiarli arrotolandoli nella forchetta. Non è consentito l'uso del cucchiaio, non è consentito ancora peggio di tagliarli, e quindi sono buoni, noi italiani a maggior ragione, però insomma cerchiamo di mangiarli con eleganza. Benissimo, per oggi ci siamo, vi ho raccontato qualche cosa, come vi ho detto ne parleremo ancora, approfondiremo sicuramente i temi, quindi avremo ancora da parlare per quanto riguarda la tavola. Vi riassumo diciamo come posso le pillole di oggi, perché veramente i temi sono tanti, quindi l'ABC, chiamiamo del galateo a tavola. Buon appetito, cerchiamo meglio evitiamolo come anche il cin cin. Prendiamo diciamo il pasto quando tutti sono serviti, e ricordiamoci di usare coltello e cucchiaio con attenzione. Il tovagliolo diventa protagonista e poi stiamo seduti in maniera corretta con le braccia, quindi sempre, ogni tanto e mai. Benissimo, io vi ringrazio anche oggi, vi aspetto come sempre ogni sabato mattina alle 10 su Instagram con la nostra diretta live con un ospite speciale, e vi invito a seguire il nostro canale YouTube in modo tale da rimanere sempre aggiornati con le nostre pillole, anche perché prossimamente ci sarà qualche special edition in arrivo. Grazie mille, ciao!